Impara il ceco, ceco per studenti di livello intermedio. Frasi e parole di livello intermedio pronunciate in italiano e ceco. Vorresti ricevere un audiolibro o un ebook gratuito? Clicca sul link qui sotto o sul pulsante I all'inizio del video per avere maggiori informazioni. Scrivi nei commenti come possiamo migliorare i video o quale lingua vorresti che usassimo nel prossimo. Ricordati di mettere mi piace e iscriverti per ricevere altri video come questo. Puoi confermare la data? Můžeš potvrdit datum? Questa è mia moglie. To je moje žena. Sono preoccupato anche io. Taky se obávám. Lui è un ingegnere. Je ingegner. Si tratta di un accordo reciproco. Jde o vzájemnou dohodu. Voglio contattare la nostra ambasciata. Chci kontaktovat naši ambasádu. Ho studiato politica. Studoval jsem politiku. Pagherò la cena. Zaplatím za večeři. Ha dato le dimissioni. Resignoval. Il sole splende. Slunce svitii. Sono colpevole. Isem vinen. In dieci giorni. Za deset dni. A torto. Milite se. Da che giorno? Od jakého data? Vuole guardare un film? Chcete se divat na film? Ho bisogno di una lista della spesa. Potrebují nákupní seznam. Nel pomeriggio. Odpoledne. Fa davvero caldo. Je opravdu horko. C'è un negozio qui vicino? Je tam blízko obchod? Vogliamo andare da qualche altra parte? Měli bychom jít někam jinam? Scade domani. Zítra to vyprší. Ho paura per la sua incolumità. Bojím se o její bezpečnost. Giusto. To je správně. Ho 26 anni. Je mi 26. Giri. Otoč se. Odio aspettare. Nesnáším čekání. Cosa c'è per cena? Co je k večeři? Serviti pure. Nabídni si. Lavoro nelle vendite. Pracuji v oddělení prodeje. Non abbiamo figli. Nemáme děti. Come ti chiami? Jak se jmenuješ? Lavoro qui. Pracuji tady. Dovrai attraversare dei binari. Přejedeš nějakou železniční trať. Ci sono molte persone qui. Je tu hodně lidí. Abbiamo un sacco di tempo. Máme spoustu času. È stato fortunato. To bylo štěstí. Ti trovo bene. Vypadáš dobře. O due sorelle. Mám dvě sestry. In un'ora. Za hodinu. Giochi a basket. Hraješ basketbal? Studi inglese. Studuješ angličtinu? Cosa hai detto? Co jsi říkal? Vorresti del vino? Dal by si víno? Attenti al cane. Pozor na psa. Vai da quella parte. Jdi tudy. Ecco il mio codice di prenotazione. Tady je potvrzení mé rezervace. Sono ambizioso. Jestem ambiciózní. Questo non funziona. Ne funguje to. È stato un caso. To byla náhoda. Ha bisogno di vestiti nuovi. Potřebuje nuove oblečení. Ho già mangiato. Už sem jedl. Posso prendere in prestito la tua penna? Můžu si půjčit tvoje pero? Cosa hai fatto ieri? Co jsi dělal včera? Sono una casalinga. Jsem žena v domácnosti. Ho 32 anni. Jsem 32. Un anno fa. Před rokem. Sono smemorato. Jsem zapomnětlivý. Questa mattina. Dnes ráno. Dovrei andarmene. Měl bych odejít. Qual è il nome della strada? Jaká je to ulice? Spegni la luce. Zhasni světlo. Sono socio di uno studio legale. Jsem partner v právnické firmě. Non ho abbastanza soldi. Nemam dost penes. Il libro è sopra il tavolo. Kniha je na stole. Sta a te. Je to na tobie. Mi sono scottato. Spalilej sem se. Domani dovrebbe piovere. Zitra bi mielo pršet. Questo mi rende triste. I mi sto smutno. Lavoro per una banca. Pracuje v bance. È lontana la banca. Y ta banca daleko. Siamo andati alla stessa università. Chodili sme na Steynou universitu. Abbiamo avuto un incidente. Mneli sme nehodu. Vieni qui spesso? Chodíš sem často? Come si chiama? Jak se jmenuje? La settimana successiva. Nasledující týden. È molto attraente. È velmi atraktivní. Sono ebreo. Je sem Jud. Lei mi piace. Mam ji rád. Quando vorresti viaggiare? Kdybys rád cestoval? Come va il lavoro? Jak to jde v práci? Qual è il suo nome? Jak se jmenuje? Posso accompagnarti a casa a piedi? Mohu tě doprovodit? A che ora inizia la partita? V kolik hodin se hraje zápas? Quanto tempo ci vuole in auto? Jak dlouho to trvá autem? Che cosa stai facendo? Co se chystáš dělat? Solo un minuto. Minutku. L'hai già incontrata? Už jsi se s ní setkal? Non ne vale la pena. Nestojí to za to. Non ho ancora pranzato. Ještě jsem neobydval. Vuoi dello zucchero? Sladíš? Si sta facendo tardi. Začíná se připozdívat. L'ho già visto. Už jsem to viděl. Ho bisogno di un massaggio. Grazie masáž. Grazie per l'aiuto. Děkuji za tvou pomoc. Sono molto impegnato. Jsem iuto. Grazie Ci penserò. Budu o tom přemýšlet. Chiama un'ambulanza. Zavolej sanitku. Che cosa mi consigli? Co doporučuješ? Sono depresso. Mám depresy. Prenderò anche quello. Také si vezmu toto. Ci vogliono due ore di auto. Autem to trvá dvě hodiny. Sono a casa. I Sem doma. È abbastanza. È to dost? Si tratta di un lungo weekend. È to dlouhý weekend. Lui è un americano. È americano. È spuntato il sole. Vyšlo slunce. Ho dimenticato la password. Zapomnil sem heslo. Come vanno gli affari? Jak jde podnikání? Ho bisogno di concentrarmi. Potřebuji se soustředit. Non ne ho voglia. Nesmím být vyrušován. Ho vissuto in Canada per 6 mesi. Žil jsem v Kanadě šest měsíců. Si tratta di un reality show. Je to reality show. Ti piacerebbe guardare la TV? Chtěl by se dívat na televizi? Il gatto è sotto il tavolo. Kočka je pod stolem. Ti andrebbe qualcosa da bere? Dal by si něco k pití? È giusto. To je fair. Ne dubito. Pochybuji o tom. Puoi tradurmi questo? Mohl bys to pro mě přeložit? Sono troppo stanco. Jsem příliš unavený. Sono protestante. Jsem protestant. Da qui a lì. Odsud Vivo con la mia compagna. Che giorno della settimana è? Jeden v týdnu? Sono interessato alle lingue. Zajímám se L'atmosfera era elettrizzante. Atmosféra byla elektrizující. Cosa fanno i tuoi genitori? Co dělají tvoji rodiče? A che ora chiude la cucina? V kolik hodin se zavírá kuchyň? Mi piace il cibo piccante. Mám rád kořeněná jídla. Sono felice jsem šťastný. Ci vediamo domani. Uvidíme se zítra. Sai nuotare? Umíš plavat? Anche a me. Já také. Ho fatto un errore. Udělal jsem chybu. Lui è molto atletico je velmi atletický. Zbrigati. Pospěš si. E tu to Je všechno v pořádku? Sara sulla tua destra. Bude to po tvé pravé straně. Questa casa è molto grande. Ten dům je velmi veliký. Sto visitando i parenti. Jsem na návštěvě u příbuzných. È scomodo. To je nevhodné. Lei è un imbrogliona. Je podvodnice. È stato un pareggio. Byla to remíza. Sarei venuto. Přijel bych. Ho bisogno del tuo consenso. Potřebuji tvé svolení. Era eccellente. To bylo výborné. Come lo sai? Jak to víš? Cosa sta succedendo? Co se děje? Sto studiando economia. Studi economia. Quanto tempo ti fermerai? Jak dlouho se zdržíš? Mi sono grattato. Poškrábal jsem se. Sei fantastico. Jsi úžasný. Non ti preoccupare. Nedělej si s tím starosti. Voglio farti un regalo. Chci ti dát dárek. Non molto bene. Ne tak dobře. Mio figlio studia informatica. Můj syn studuje počítače. Sono molto affidabile. Jsem velmi spolehlivý. Abbiamo perso la partita. Prohráli jsme zápas. Aiuto. Pomoc. Che cosa hai pensato? Co si smyslel? Questa è la prima volta che sono qui. Jsem tu poprvé. In tre settimane. Za tre settimane. Siamo in ritardo. Mame spoždění. Io ho tre bambini. Mam tre. Dieti. È vicino. È to blisko. Lei è impopolare. není oblíbená. Provalo. Vyzkoušej si to. Sono un sik. Jsem sikhista. Fanno pagare 26 dollari al giorno. Účtuji si 26 dolarů na den. È più veloce di me. Je rychlejší než já. Sono entusiasta. Jestem natchnięty. Ho bisogno di una firma. Potrzebuję podpis. Sono un po' in ritardo. Idu trochu pozdę. Nessun problema. Żadny problem. Posso acquistare un biglietto sul treno? Mohu si koupit jízdenku na vlak? Non sono sposato. Nei sono genatì. Sono ricchi. I sono La tua opinione è preziosa. Twój nasor je ceny. Vorrei comprare una bottiglia d'acqua. Rád bych si koupil lahev vody. Come si prende? Jak si to vzal? Sto venendo a prenderti. Přijedu pro tebe. Che lavoro fa? Co dělá za práci? Non sono un turista. Nejsem turista. Mi sento bene. Cítím se dobře. Parlo francese. Mluvím francouzsky. Devo studiare. Potřebuji se učit. Pago. Zaplatím. Ci vediamo. Uvidíme se. Ho oh ancora molto da fare. Ještě toho mám hodně na práci. Il mare è molto agitato. Moře je velmi divoké. L'altro ieri. Předevčírem. Questa è una tradizione. To je tradice. La stanza era silenziosa. V místnosti bylo ticho. Quanti anni hanno? Jak jsou staří? In quel modo. Tam tudy. Sono stato licenziato. Právě jsem byl propuštěn. Pochi mesi. Několik měsíců. Di La verità. Řekni pravdu. Dove devo pagare? Kde se tady platí? Sei libero stasera? Máš dnes večer volno? Cosa fai? Co děláš? Vorresti unirti a noi? Chtěl by se k nám přidat? Dové l'ufficio vendite? Kde je prodejní kancelář? Mi piaci. Mám tě rád. Sei stato selezionato. Byli jsi vybraný. Mi manchi. Chybíš mi. È impossibile. To je nemožné. La prossima volta. Příště. Mi dispiace. Omlouvám se. Sarò lì tra cinque minuti. Budu tam za pět minut. Mi piacciono le sorprese. Mám rád překvapení. State tutti bene? Jsou všichni v pořádku? La decisione è definitiva. Rozhodnutí je konečné. Lui è molto convincente. Je velmi přesvědčivý. Hai figli? Máš nějaké děti? È stato facile. Velo to snadné. Non farlo. Ne dělej to. Cos'hai? Co máš? Dove siamo adesso? Kde tadi jsme? Sto facendo un corso in questo momento. Právě delám kurz. Il prima possibile. Co nejdřív to půjde. Quanto tempo sei rimasto in America? Jak dlouho jsi v Americe? Mi hai fatto piangere. Rozplakali si mě. È lontano da qui. Je to odsud daleko. Stai vedendo qualcuno? Vídáš se s někým? Non essere stupida. Nebuď hloupý. Hai la mia parola. Máš moje slovo. Non ti deluderò. Nesklamu tě. Si volto. Otočil se. Ho il raffreddore. Jsem nachlazený. Non sono d'accordo. Nesouhlasím. Sono bilingue. Jsem bilingvní. Ecco qui. Tady to je. A che ora apre il negozio? V kolik hodin obchod otevírá? Sta arrivando. Přijde brzy. Ho perso il mio orologio. Ztratili jsem hodinky. Chi lavoro fa tuo padre? Čím se živil tvůj otec? Sei molto bello. Jsi velmi pohledný. Andro in America l'anno prossimo. Příští rok jedu do Ameriky. Fallo bene. Udilej to pořádně. Questo è molto difficile. To je velmi obtížné. La settimana scorsa. Minulý týden. Io di solito bevo caffè. Obvykle piju kávu. Sei vestito in modo troppo formale. Jsi oblečený příliš formálně. Che sapore ha? Jak to chutná? Sono stato molto occupato. Byl jsem velmi zaneprázdněný. Fa extremamente caldo. Je extrémní horko. Ha detto una bugia. Lhal. Vuoi sposarmi? Vezmeš si mě? Sono in città. Jsem ve městě. Ho una gomma a terra. Mám prázdnou pneumatiku. Ti insegnerò. Budu tě učit. Me lo ricordo. Pamatuj

Esprimi un desiderio. Preghi qualcosa. Ci risentiamo presto. Brzy si popovidame. Ha ragione. ha ragione. Sono pieno. Isen pilný. Non l'ho toccato. Nedotknul jsem se toho. Chi sta chiamando? Kdo vola? Di recente. Nedavno. Vorrei rimanere. Rad bych zustal. Il computer è rotto. Poc'itač je rozbitý. È bello vederti. Rad te vidím. Dove sei? Gde Ci siamo lasciati di comune accordo. Bel to vzajemni rozchod. Non ci vado. Ja nejdu. Ti chiamerò. Zavolam ti. Sono sposato. sem genati. La soluzione era semplice. Řešení bylo jednoduché. Sono allergico al pesce. Jsem alergický na mořské plody. Io lavoro per il consiglio. Pracuji pro radu. È troppo costoso. To je příliš drahé. Sono molto eccitato, Jsem velmi nadšený. Sei mai stato qui prima d'ora? Eri si tady už někdy předtím? Sono un un gran lavoratore. Jsem velmi pracovitý. Aumenta la pressione. Eri tlak. Come pronunci questa parola? Jak tohle vyslovuješ? Sto solo guardando. Jen se dívám. Lo hai mai fatto prima? Už si to někdy dělal? Sono appena arrivato. Teprve jsem dorazil. Stasera. Dnes večer. Sto cercando questo indirizzo. Hledám tuto adresu. Ho bisogno di andare a casa. Potřebuji jít domů. Il giorno precedente. Předchozí den. Ci sono stato. Byl jsem tam. È la tua prima volta qui. Jsi tadi poprvé? Avrei voluto avere. Che bych měl? Questo è mio marito. To mui mangel. Ho bisogno di un appuntamento. Potrebui schuscu. Ho bisogno di cambiarmi. Potřebuji se převléknout. Sto cercando lavoro. Scháním práci. Più di quello. Více než to. Sono pieno di energia. Jsem plný energie.